Una cronaca del XVIII secolo ci racconta con dovizia di particolari l'arrivo a Ortona delle sacre spoglie di San Generoso, accolte da una folla applaudente in un tripudio di luci tra canti di lode e preghiere di ringraziamento. Era una sera di maggio dell'anno 1756. Da allora noi ortonesi abbiamo sempre festeggiato San Generoso, anche nei momenti di difficoltà. Pensiamo alle due guerre mondiali. Quest'anno no. Un nemico invisibile e pericoloso ce lo impedisce. Ma non si poteva far passare nel silenzio questa ricorrenza. Qualcosa si doveva fare. E allora dai cassetti e dai bauli sono stati presi i pezzi più pregiati dei corredi e i ricordi di famiglia più preziosi. E abbiamo vestito a festa le finestre e i balconi dei rioni di Ortona. Le campane a distesa annunciano una festa che non c'è. Ma San Generoso, sulla soglia della chiesa, nella piazza vuota, sembra dirci: "Non siate tristi, conosco la vostra fede, siete tutti vicino a me." Una illusione? Una consolazione? No, una certezza. San Generoso ci aiuta e ci difende. Qualcuno ha detto che i silenzi non si osservano, i silenzi si cantano. Facciamo nostro questo pensiero e tutti insieme cantiamo il silenzio di questo giorno con la musica più dolce che ci detta il cuore e ne siamo certi sarà un coro bellissimo. Evviva San Generoso, evviva Ortona!